Vai che va! Uno, due, tre! Ti raccomando eh! Aspetta un attimo! Buono! Uno, due, tre! Ah se va di colpa ti aggiungo che noi eh! Uno! Aspetta un attimo! Aspetta un attimo che ci deve riprendere, ci deve nascondere dietro! Uno, due, tre! Ciri! Tegli a chi? Aspetta Ciccio! No, no, lascia andare! La giriamo! Due! No, troppo lungo! Ma dai che va giù, va giù ormai! Ormai va col peso che ha, va giù! Col peso che ha, va giù! Occhio eh! Occhio! Ora ci passiamo! Ci passiamo, basta! Promossi! Ma dai che va giù da solo! Cazzo! E' andato giù che è cancello! E' andato giù che è cancello! Dov'è? No, li passiamo no? No, passiamo sotto di lì, lasciala lì! Lasciala lì! Lasciala lì! Uppi quei rapini per le forze!